Dopo 4 giorni, Agata viene nuovamente ricondotta al tribunale di Quinziano. Questi, come se avesse dimenticato in quale stato ha ridotto Agata, prova ancora fascino e, ammaliato com'è, dinanzi alla sua raggiante bellezza, tenta di insinuarsi in lei con le minacce. Allora, stai resistendo. Non hai ancora sacrificato gli dei. Questa volta sarai sottoposta a più gravi supplezi. Dio ha curato tutte le piaghe da te procurate e ha ridonato al mio corpo integre le mammelle. Non certo le tue statue di gesso e marmo mi hanno curata. Chi ti ha curato? Cristo, il figlio di Dio. Cristo! Cristo! Non permetterò più che tu possa invocare ancora il suo nome in mia presenza! Non ho mai smesso di invocarlo. Io confesso in Cristo col cuore e con le labbra. Sono frumento di Cristo, che può essere stritolato dal vento e dalle pietre prima che diventi pane del mondo per l'eternità. Avete udito? Le sue parole l'accusano. Che sia condannata e lesa maestà alla religione dell'impero romano. Vedremo ora se il tuo Cristo saprà curare. Silvano, ancora, fate preparare carboni ardenti e gocci taglienti. Che sia torturata a Roma. E le sue carni brucino fino alla sua morte. Signore, che mi hai fatto vincere la ferocia brutale del carnefice, il fuoco e il ferro. Mi hai donato tra i tormenti la virtù e la pazienza. Ti prego, accogli ora il mio spirito. È tempo che io lasci questo mondo per giungere alla tua misericordia. Moltitudine di persone che avevano assistito al supplizio inflitto ad Agata l'accompagnò agonizzante alle porte del carcere e vegliò su di lei. Era il 5 febbraio del 251 d.C., quando il corpo della giovane fanciulla
venne cosparso di oli profumati e messo in un sarcofago di pietra che da allora fino ai nostri giorni è sempre stato oggetto di culto a Catania. Ad un anno esatto della sua morte, la città di Catania venne minacciata dalla lava. Allora i cittadini, con devozione, presero il velo rosso poggiato sul sarcofago di Agata e in processione con preghiere lo misero davanti alla colata lavica e per miracolo il fiume di lava si arrestò ed in seguito a questo evento Agata fu proclamata santa.